E perdonatemi, Fatine, avevo dimenticato di ringraziarvi di quello che avete fatto per Lorenzo. Noi non abbiamo fatto nulla, Flor. Non siete modeste, vi conosco. È Massimo che ci preoccupa, cara, non Lorenzo. Massimo e tutti i sentimenti che provi per lui. Il conte. Scusami, ma quelle luci? Tu vedi le luci? Le vedi? Tu riesci a vederle? È tutto a posto? Cosa c'è? No, no, sto bene. Deve essere stato un effetto ottico o qualcosa. Già, un effetto. Niente, niente. E vuoi qualcosa? Volevo solo dirti che mi è dispiaciuto molto per le cose che ti ha detto Delfina. Quello che è accaduto a Federico è stato doloroso per te. Ma so anche che dovunque si trovi adesso, sta molto bene. Sì, lo so. Ma grazie lo stesso, perché è bello che tu me lo dica, grazie. Ti serve nient'altro? No, no, sono venuto a dirti che mi piace molto l'idea della festa per Lorenzo, no? È il minimo che possiamo fare. La festa? La festa per il miracolo, no? Lorenzo, ti prego, non farmi questo. Per me è difficile, io ho perso la persona che amavo più al mondo, ho perso il mio Federico, l'uomo con cui avevo deciso di vivere, e non è facile per me. Perdonami, sono patetico. Tu hai il tuo dolore, Dio. Scusami. Non importa, io... io so che sta bene, perché so che il mio Federico sta lassù, felice, e se ne va in bicicletta, e quindi sto bene. So che non devo preoccuparmi, perché so che lui sta bene. Tu hai il cuore spezzato, è spaccato a metà. A volte mi sento così triste che non so che fare. Ti chiedo perdono, ti prego, credimi, mi dispiace. L'ultima cosa che voglio è ferirti. Se ti ho ferita, mi uccido. No, non dire così, perché... sai che cosa sento? Come se... io amavo Federico con tutto il mio cuore. Ed è come se questo amore ancora esistesse. Lo sento, è ancora qui. È come una forza che... non so spiegarlo. È come se l'amore fosse ancora vivo. E poi, per fortuna, ho i ragazzi che... che mi aiutano, mi fanno ridere. Per me la cosa più importante è la vita, è andare avanti, cercare di essere felici e rendere felici quelli a cui voglio bene. E quindi è per questo che ho organizzato una festa. In tuo onore, perché puoi camminare di nuovo e così. E voglio che tu stia bene e voglio che tu mi conceda il primo ballo.